Non era ancor di là nesso arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco che da ne un sentiero era segnato. Non fronda verde, ma di color fosco, non ramischietti, ma nodosi e involti, non pomiveran, ma stecchi contosco. Non ansi aspri sterpi né si folti quelle fiere selvagge che in odio hanno tra cecina e corneto i luoghi colti. Quivi le brutte arpie lornidi fanno che cacciarde le strofa dei troiani con tristo annunzio di futuro danno. Ali annolate e colli e visi umani, pie con artigli e pennuto il gran ventre, fanno lamenti in sugli alberi strani. E il buon maestro, prima che più entre sappi che sei nel secondo girone, mi cominciò a dire, e sarai mentre che tu verrai nell'orribile sabbione. Io sentia ad ogni parte trarre guai e non vedea persona che il facesse, perché io, tutto smarrito, mi arrestai. Credi io che i credette che io credesse che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Però, disse il maestro, se tu tronchi qualche fraschetta d'una d'este piante, li pensier cai, si faran tutti monchi. Allor porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno, e il tronco suo gridò, perché mischiante? Da che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dir, perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietà de' alcuno? Uomini fummo, e or siamo fatti sterpi. Ben dovrebbe esser la tua manpiupia, se state fossimo anime di serpi. Come d'un stizzo verde, carso sia dall'un dei capi, che dall'altro geme e cigola per vento che va via, sì, della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue. On Dio, lasciai la cima cadere, estetti come l'uom che teme. Se gli avesse potuto creder prima, rispose il salvio mio, animalesa, ciò che ha veduto pur con la mia rima, non avrebbe in te la man distesa. Ma la cosa incredibile mi fece indurlo ad ovra, che a me stesso pesa. Ma dilli chi tu fosti, sì che invece d'alcuna ammenda tua fama rinfreschi nel mondo su dove tornarli lece. E il tronco, sì col dolce dir madeschi, chi non posso tacere. E voi non gravi, per chi un poco a ragionarmi inveschi. Io son colui che tenni ambo le chiavi del cor di Federigo, e che le volsi, serrando e disserrando, sì soavi che dal secreto suo quasi ogni uom tolsi. Fede portai al glorioso Fizio, tanto chi ne perdè li sogni e i polsi. L'ammeretrice, che mai dall'ospizio di Cesare non torse gli occhi putti, morte comune e delle corti vizio, infiammò contra me gli animi tutti. E li infiammati, infiammar sia Augusto che lieti onor, tornaro in tristi lutti. L'animo mio, per disdegnoso gusto, credendo col morir, fuggir disdegno, ingiusto fece me, contra me giusto. Per le nove radici d'estolegno vi giuro che giammai non ruppi fede al mio Signor, che fu donorsi degno. E se di voi alcun nel mondo riede, conforti la memoria mia, che giace ancor del colpo, che invidia le diede. Un poco attese, e poi, da che il si tace, disse il poeta a me, non perder l'ora, ma parla e chiedi a lui se più ti piace. On Dio a lui, domanda al tu ancora di quel che credi che a me satisfaccia, chi non potrei tanta pietà ma ancora. Perciò ricominciò. Se l'uom ti faccia liberamente ciò che il tuo dir priega, spirito incarcerato, ancor ti piaccia di dirne come l'anima si lega in questi nocchi. e dinne, se tu puoi, s'alcuna mai di tai membra si spiega. Allora soffiò il tronco forte, e poi si convertì quel vento in cotal voce. Brievemente, sarà risposto a voi. Quando si parte l'anima feroce dal corpo della stessa seddi svelta, Minos la manda alla settima foce. Cade in la selva, e non l'è parte scelta, ma là dove fortuna la balestra, qui vi germoglia come grandi spelta. Surgi in vermena, e in pianta silvestra. L'arpie, pascendo poi delle sue foglie, fanno dolore, e al dolor fenestra. Come l'altre, verrem per nostre spoglie, ma non però calcuna sen rivesta, che non è giusto averciò com' si toglie. Qui le strascineremo, e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi, ciascuno al prun dell'ombra sua molesta. Noi eravamo ancora al tronco attesi, credendo c'altro ne volesse dire, quando noi fummo d'un rumor sorpresi, similemente a colui che venire sente il porco e la caccia alla sua posta co delle bestie e le frasche stornire. Ed ecco due, dalla sinistra costa, nudi e graffiati, fuggendo si forte che della selva rompì eno ogni rosta. Quel d'innanzi, ora corri, accorri, morte! E l'altro, cui pareva tardar troppo, gridava, l'ano, si non furo accorte le gambe tue alle giostre dal topo. E poi che forse gli fallìa la lena di sé ed un cespuglio, fece un groppo. Di rietro a loro era la selva piena di nere cagne, bramose e correnti come ventri che uscissero di catena. In quel che sappiattò miserli denti e quel dilaceraro a brano a brano puoi sem portar quelle membra dolenti. Presemi allor la mia scorta per mano e mi nommi al cespuglio che piangea per le rotture sanguinenti in vano. O Jacopo dicea da santo Andrea che te giovato di me fare schermo che colpa ho io della tua vita rea. Quando il maestro fu sovresso fermo disse chi fosti che per tante punte soffi con un sangue doloroso sermo e degli a noi o anime che giunte siete a vederlo strazio disonesto che le mie fronde si da me disgiunte raccoglietele al pie del tristo cesto. I fui della città che nel batista mutò il primo padrone ondei per questo sempre con l'arte sua la farà trista. E se non fosse che in sul passo d'Arno rimane ancor di lui alcuna vista que cittadini che poi la rifondarno sovra il cener che datti la rimase avrebber fatto lavorare in Darno io fei gibetto a me delle mie case.